Ciao E oggi facciamo un bel esperimento Regole del gioco Non devi raccontare qualcosa della tua vita Ma, semplicemente, in base a quello che senti Devi scrivere dei colori, degli orari, dei luoghi Cosa sta accadendo? Ok Prima di tutto, dobbiamo scegliere la base musicale Questa, sì Eh, l'intro così Ti dobbiamo che ci fa Sei già fatto? Sei stata velocissima Sì, ma perché appena l'ho ascoltata Ascoltata, ho subito visualizzato la cosa che mi veniva in mente Per me, l'orario di questa canzone stava intorno al tramonto Tramonto? Venice Beach Allora, intorno a me c'era la spiaggia in lontananza Calme dietro tutti i negozi di Venice Beach E uno di tuoi amici si è svegliato pure lui in quel momento Cosa sta pensando? È che vorrebbe tornare indietro e rifare tutto da capo Il suo sogno è vivere in America Magari non può farlo E non può farlo Il governo americano non ti dà così volentieri Almeno che non ti sposi un americano Tutte queste informazioni dobbiamo riuscire a dare vita A una canzone Dobbiamo capire come riuscire a tradurre Queste informazioni in un brano musicale La storia lei parte In questo viaggio si trova a Venice Beach Incredibile Sono in viaggio con degli amici E nota un ragazzo Che abbiamo deciso Questo ragazzo era un aspirante attore Che però fa il cameriere Perché non è riuscito ancora nel suo lavoro Ma continua a provarci Diverso Mi servirà il vostro aiuto perché La mia intenzione è quella di fare il mood della band Per scappare Sì è che in quel momento mi è venuto in metrica Prossimo step Insegnare a Giorgio a suonare il basso Ciao sono proprio io Murri E oggi imparerò a suonare il vostro basso Dici perché Perché no Che bello Però è più figo Così si scopa di più Se lo suoni così No? Si scopa di più col plettro E allora suoniamo col plettro Perché a noi interessa Lo scopo non ho risaputo Non è tu A questo punto Andiamo a suonarla in live Tutti insieme E vediamo che cosa ne esce Io quando è che ci mangio in questo video? Che faccio tutte cose gratis? Lui doveva pilotare il drone Ma una ripresa la farà? Una? Si la fa Una la fa E' il momento di fare questo video E vorrei andare via verso l'America Cercati nelle stesse cose Quando ti vedo cosa pensi A tutti questi anni persi A dirsi forse aspetto ancora no Vorrei gridare che sto meglio Per dirmi che non è uno sbaglio E tutte quelle notti Fra tutti quei ricordi E' meglio darci un taglio E Generazione passa Qui in zona solo soldi E te dono i dei suoi sogni A benefit Lontano dai ritagli Di tempo dagli sbagli E dal resto è da chi mette limiti E cercherò il mio posto Per dire tutto bene qua E se va tutta puttana Allora ho tutto da dare Non andare in fondo E correrò Da te per poi Scappare dalle mie paure Non tornerò Pi' indietro se Dovrò ricominciare E vorrei andare via verso l'America Cercati nelle stesse cose Quando ti vedo cosa pensi A tutti questi anni persi A dirsi forse aspetto ancora no Vorrei gridare che sto meglio Per dirti che non è uno sbaglio E tutte quelle notti Fra tutti quei ricordi È meglio darci un taglio Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.